Corrindone eccezionale ha le origini del curling Ma che è uno sport questo? Questo è uno sport che tu sei il mio campione del mondo E ti scelgo l'Olimpiadi Beh E quante squadre si contenderanno mai sto posto all'Olimpiadi? Due? Le voglio allargare? Quattro? Che vuol dire? E' uno sport del merda bro Beh, se era una squadra dobbiamo essere almeno un quattro Eh no, ti andrebbe danno l'Olimpiadi Quanto mi date? Tremila Trecento Siamo tre Mi mancano solo Scusi Non è che lei andrebbe ad andare all'Olimpiadi Senti mamma che ti sei vediato qualche droga? Che ne pensate? No Ecco l'effetto orario Tu! Ma c'è il minestrone qua dentro Ti dite di spiegare se bacio un po' mamma Sì, che voi cominciate che i bacetti Le cose cominciano a sentire ruoli strani Tu strilli, papà ti dicevi parolaccio Perché gli dicevi parolaccio? Quindi se dovete fai cose sessuali fatelo quando stai a scuola Una mattina mamma lavora Però fatelo quando dormo La notte lavora papà Allora fatelo quando non c'è sto e non me le fate sentire E' nato Ma tu hai usato i sordi degli uni che devi usare a pagare per Carlin Ve ne aveva di te E la sportiva capisce perfettamente la differenza tra una casa in affitto E' andare all'Olimpia di Salvador Ti ho rotto? No E' andare all'Olimpia di Salvador Sì, vabbè, ho capito tutto Ma sto Gardin che cazzo è? E' andare all'Olimpia di Salvador E' andare all'Olimpia di Salvador E' andare all'Olimpia di Salvador